Comitato di accoglienza per il premier Paolo Gentiloni che, arrivando per via d'acqua, ha scansato il presidio dei no grandi navi in attesa di fronte ai cancelli della bioraffineria. Noi siamo qua per incontrare il Premier, vogliamo che il Premier parli anche con i cittadini di Venezia che in 18.105 hanno votato questo giugno contro le grandi navi in laguna, per ribadire il concetto che Venezia si salva solo se si salva la sua laguna e Porto Marghera è dentro la laguna. Qualunque progetto di permanenza di queste navi dentro la laguna comporterebbe degli scavi immensi, comporterebbe la manomissione ulteriore della laguna e danni irreparabili al sistema che protegge da secoli Venezia. A suscitare le preoccupazioni dei militanti le indiscrezioni uscite negli ultimi giorni. Non vorremmo che Gentiloni facesse lo stesso errore di Del Rio, che non sa nemmeno che Porto Marghera è dentro la laguna. Leggiamo sui giornali, percepiamo che sembra esserci una sorta di accordo tra Del Rio, Gentiloni, il sindaco Brugnaro e il presidente dell'autorità portuale Musolino sul fatto di portare le mega navi a Marghera. Qualunque decisione sensata rispetto alle grandi navi, ribadiscono gli attivisti, deve prevedere il loro allontanamento da tutto il sistema lagunare, diversamente i danni sarebbero incalcolabili. Fuori le navi!